ciao belli mia come va tutto bene sì benvenuti in questa nuova puntata di novo ma che cazzo dici perché ma che cazzo dici perché la gente dice cose non sa cose non legge cose non impara cose ma dice cose e allora ma che cazzo dici commentate il video anche voi con qualcosa di assurdo che avete letto o ascoltato seguito da ma che cazzo dici a questo punto serve una sigla ma che cazzo dici lì azienda leader nel mercato del fashion e del lusso ricerca fotografo per collaborazione gratuita massima visibilità all together ma che cazzo dici i rullini a breve non verranno più prodotti tutti insieme ma che cazzo dici non devo saper fare le foto corrette l'importante è che diano emozione sono un foto amatore mica un professionista dai e ma che cazzo dici non serve essere alta e magra per sfilare le misure non contano basta metterci passione al mio 33 ma che cazzo dici sono un pro player anziano di clash royale del clan dei paguri di ciccio gamer 89 ma che cazzo dici se mi paghi di sponsorizzo il canale ma che cazzo dici scatto in jpeg perché la fotografia naturale è la migliore la post produzione non è realtà ma che cazzo ciao ho messo like alla tua pagina ricambi ma che cazzo dici ciao mi piacerebbe bussare per te il mio compenso è low budget ma che cazzo dici ho visto le tue foto ti ho richiesto l'amicizia perché la tua fotografia profuma di passione traspare il cuore e l'anima la tecnica e le luci unite che raccontano di te ed il mondo e la natura ma anche la vita ed anche un po me ma che cazzo dici e allora belli mia il ma che cazzo dici adesso tocca a voi commentate qui sotto o con un video risposta sulla pagina ufficiale di novo trovate il link in descrizione se il video vi è piaciuto spolliciate sto pollice in su condividete e iscrivetevi al canale abbraccione bene ciao ehi ehi te sei iscritto al canale e qui trovi tutti i link puoi stare sempre con me al lavandino in cucina mentre me lavi i denti al bagno al letto tutti insieme poi sopra inizia il prossimo video quindi te devi sbrigare c'erano 20 secondi dai dai veloce veloce ciao bello mio ciao ciao belli mia ciao